E' davvero una imponente operazione antidroga, a cura della Guardia di Finanza di Venezia, partita dalle indagini relative ad un individuo di origine araba, a cui erano stati rinvenuti 22 kg di cocaina, sospettato di essere fiancheggiatore della jihad islamica. Si tratta di un'attività complessa che ha comportato la costituzione di un'autentica task force, con le polizie di Belgio e Germania ed il contributo di Eurojust ed Europol. Il nucleo di polizia economico tributaria della Finanza Lagunare, a sua volta, ha operato con il supporto e la collaborazione della DCSA, cioè la Direzione Centrale per i Servizi Antidroga, ed è lo SCICO, il Servizio Centrale Investigazione e Criminalità Organizzato di Roma. L'operazione presenta numeri davvero impressionanti. L'organizzazione transnazionale smantellata ha consentito l'arresto di ben 60 trafficanti che agivano nell'ambito di un circuito di droga tra Sud America, Nord Europa ed Italia. 170 kg di cocaina sono stati ulteriormente sequestrati nell'ambito di diversi riscontri che avrebbero fruttato alle casse dell'organizzazione un introito di oltre 17 milioni di euro. Considerevole lo schieramento di forze, 1.400 unità operative, con la partecipazione del GICO veneziano, che grazie alla loro attività ha consentito di disarticolare il sodalizio criminale, arrivando anche a sequestrare un milione di euro più ulteriori 620 kg ancora di neve, come è chiamata in gergo la cocaina. Un risultato davvero impressionante con il reperimento di oltre 8 quintali di sostanza stupefacente, più oro, orologi di lusso, opere d'arte e 60 veicoli di grossa cilindrata, con l'individuazione di una manifattura di tabacchi lavorati esteri clandestina, dove 300 metri cubi di tabacco erano pronti a diventare quintali di sigarette di contrabbando. L'operazione conferma l'efficacia di uno sforzo comune sul piano sovranazionale tra le diverse forze di polizia appartenenti agli stati membri dell'UE, per garantire un approccio sempre più adeguato al contrasto del traffico internazionale di sostanze stupefacenti e di altri reati per così dire senza confini.